Sì, è il posto verde. Che è da ridere? Un gioco. Un gioco, un gioco, un gioco, un gioco. Un gioco, un gioco, un gioco, un gioco. Un gioco, un gioco, un gioco. Un gioco, un gioco, un gioco. Un gioco, un gioco. Un gioco, un gioco. Un gioco. Un gioco. Un gioco. Un gioco. Un gioco.